Tra cent'anni Da qui a cent'anni, quando ritroveranno nel zappà la terra gli resti degli poveri sordati morti e ammazzati in guerra pensate un po' che Montarozzo d'ossa defricando dei teschi scapperà fuori dalla terra smossa saranno eroi tedeschi, francesi, russi, ingresi di tutti i paesi o gialla, o rossa, o nera ognuno avrà difesa una bandiera qualunque sia la patria o brutta o bella sarà morto per quella ma lì sotto, però diventeranno tutti compagni senza nessuna differenza nell'occhio voto e forno non ci sarà né l'odio né l'amore per le cose del monno nella bocca scarnita non resterà che l'ultima risata e la minchionatura della vita e diranno fra loro solo adesso ci avemo perlomeno la speranza di guardesse la pace e l'uguaglianza che ci hanno predicato tanto spesso grazie a tutti